Io sono così, la poesia di Luigi Pirandello Quando tu riesci a non aver più un ideale Perché osservando la vita sembra un'enorme pupazzata Senza nesso, senza spiegazione mai Quando tu non hai più un sentimento Perché sei riuscito a non stimare A non curare più gli uomini e le cose E ti manca perciò l'abitudine che non trovi E l'occupazione che sdegni Quando tu, in una parola, vivrai senza la vita Penserai senza un pensiero Sentirai senza cuore Allora tu non saprai che fare Sarai un viandante senza casa Un uccello senza il nido Io sono così Allora tu non saprai